Ben ritrovati a tutti qui su Radio Rossonera, mattino Milan di venerdì, è un venerdì particolare ovviamente, non tanto perché è un giorno così di chiusura della settimana, perché come sempre il venerdì chiude le settimane, ma scherzo a parte, c'è una partita da giocare, c'è una partita da vivere perché il Milan deve assolutamente chiudere la crisi, nella quale è sprofondato ormai da diversi turni di campionato e non solo. Coppa Italia, Supercoppa e quant'altro. Enrico Boiani, ciao. Ciao, buongiorno a tutti. Harry, dobbiamo chiudere definitivamente questa crisi perché altrimenti, come ha detto anche Pioli, insomma, il rischio è quello di fare poi molta più fatica, più vai avanti, peggio è, come si suol dire. Ieri Pioli ha detto, forse non abbiamo capito che il campionato finisce dopo altre 17-18 giornate, come dire, invece di provare a chiuderla subito all'attacco, sbattendoci la testa, basta forse, ma quantomeno curativi, e poi sarebbe potuti ripartire. Invece siamo sprofondati sempre di più e oggi siamo qui per forza chiamati a uscirne. Nel mentre mi arrivano notizie fantastiche. Di che tipo? Dopo ve le do. Sì, No. sì, sì, su qualcosa di molto scaramantico. Dopo, verso la fine, vi do questa notizia. Vai, Henry. Ma allora sì, io onestamente non ho troppa fiducia per questa partita, sono onesto e sono sincero nel dirvelo e nel dirlo a tutti perché secondo me, come vi ho detto spesso, siamo andati un pochino troppo oltre e siamo arrivati a un punto di non ritorno. Detto ciò, mi auguro naturalmente che le cose non siano così, ecco, che il Milan possa riprendersi, che il Milan possa fare un risultato perché è quello che conta ed è quello che sta mancando. Nel derby, oltre al risultato, è mancato anche il Milan, proprio perché è stato un Milan anche estremamente diverso, se non per l'ultima mezz'ora in cui sì, ha provato a fare qualcosa, ma comunque sia per un mezzo fallo di Ciao, sia per un mezzo fuorigioco di Lautaro, prende altri 2 gol. Comunque non è stato un Milan, diciamo, fantasmagorico, soprattutto è stato un Milan cambiato tanto, cambiato contro l'Inter, cambiato le giornate prima. Io non so quanto possiamo, tra virgolette, riprenderci e cambiare le cose rispetto a questo, ecco. Quindi sono un pochino preoccupato, sono Mm. sincero, però diciamo che qualcosina dal punto di vista del limitare i danni contro l'Inter l'avevi fatto e quindi continui su quella strada lì. Ecco, poi per quanto riguarda le parole di Pioli, lasciano un pochino il tempo che trovano per quanto mi riguarda, perché a tante innumerevoli domande non c'è stata risposta e non c'è risposta, quindi va bene così, ecco. Tra poco, come detto, vi facciamo vedere anche l'arrivo dei giocatori nel ritiro, perché il Milan si è radunato questa mattina, come al solito, nell'hotel non troppo distante da San Siro. Abbiamo le immagini dell'arrivo di Zlatan, perché dopo 7-8 mesi torna in ritiro anche Zlatan Ibrahimovic. E abbiamo le immagini di Teo Hernandez, Henry. Oh, si è riplatinato. Eh, eh, dopo vi facciamo vedere anche Teo. Prima chiudiamo il discorso sulla partita di stasera, facciamo vedere quello che un po' è uscito sui giornali di quest'oggi. La prima pagina di Gazzetta è questa, sulla partita sì, ma soprattutto su quello che è successo extracampo nella serata di ieri, il patto del diavolo, Capitan Calabria, bassa falsità e cattiveria, la squadra si compatta per uscire dalla crisi. E come dice il taglio interno sempre di Gazzetta, il diavolo fa quadrato, gruppo sano e sempre unito, basta falsità, Capitan Calabria difende la squadra dal gossip che girano sui social, tutti compatti per uscire dalla crisi. Henry, Mm. è ovviamente un atto dovuto, è anche un atto che, insomma, visto che il silenzio non serviva a far scendere queste voci antipatiche che stavano continuando a girare,
si è voluto mettere un punto perché insomma, passa un giorno, passa 2, passa 3, ma qui era una settimana, 10 giorni che continuavano a uscire voci sempre peggiori sul gruppo, e quindi si è voluto mettere un punto e andare a capo. Giusto, perché voci messe così a caso in giro per i social non fanno mai bene, e soprattutto se sono false sono pure diffamatorie. Questo è il discorso principale. Ora il gruppo deve portare i 3 punti. Questo è un altro discorso, però il gruppo ora deve scendere in campo e portare i benedetti 3 punti. No, sì, sono d'accordo. Cioè, il fatto di essere gruppo va dimostrato poi in campo. Io capisco quello che ha detto Calabria, ci sta, è giusto che lo faccia se com'è poi. Le cose sono diverse da quelle che vengono raccontate dalle voci che girano, e quindi è sacrosanto, soprattutto perché in questo caso alcune voci riguardavano direttamente Davide Calabria. È giusto e sacrosanto che il Sì. giocatore smentisca o che comunque dia la sua spiegazione, e che soprattutto lui da capitano metta una sorta di scudo, no, attorno al gruppo. Detto ciò, io onestamente, non su certe voci che vabbè le lasciamo perdere, ma mi sembra folle, vedendo il linguaggio del corpo, vedendoli come dire, scendere in campo, vedendoli nelle interviste, negli allenamenti o quant'altro, mi sembra folle che all'interno del gruppo, non dico quelle voci lì, ma non sia successo niente, perché altrimenti non spegni, non stacchi la spina così. Non so se dal proprio siano i risultati, sia la mancanza di fiducia, sia il fatto che sei incappato in un periodo buio, però a me sembra molto strano vedendoli che sia tutto rose e fiori, che il gruppo sia unito, sano e compatto, ma come dicevi giustamente tu prima, lo dovranno dimostrare in campo. E quindi se in campo tornerò a vedere quell'unione di intenti, quel gruppo e quell'unità, benissimo, sarò contento che questo, diciamo, sfogo di Calabria sia servito, altrimenti forse qualcosa che non va c'è, ripeto, non le voci che Vabbè, lo sfogo di Calabria ci sta per le voci social, quello è assolutamente esatto. dovuto, insomma, perché quelle cavolate, per restare educati su YouTube, quelle cavolate che ci sono in giro sono veramente ignobili. Poi, altro discorso è che il gruppo fa quadrato e deve portare i 3 punti. Altro discorso. Come detto però, Henry, il campo parlerà stasera come al solito, lo andiamo a vedere il campo. Questa è la formazione probabile, con le novità che più o meno sono ormai note dalla vigilia, con Ciao a sinistra nel braccetto di difesa, Salmaker quarto a destra, Diaz terzo davanti insieme a Leao e Giroud. Non dietro Leao e Giroud, ma una sorta reale di 4-3-3. Ti convince? 3-4-3. 3-4-3, scusa. Sì, se la guardiamo bene questa squadra, cioè non è troppo distante da quel 4-3-3 con certi interpreti che vorremmo noi, No, no, questo è molto simile Cioè va su rispetto quella al linea, 3-5-2. va su quella lunghezza d'onda lì. Quando noi abbiamo detto ci vorrebbe il 4-3-3 per star più coperto, magari dovresti mettere Kalulu e non Calabria. Salmacher potrebbe adattarsi a mezzala, cioè è più o meno quello che potremmo vedere come, diciamo, a grandi linee. Poi lo vedremo magari diversamente messo in campo, perché sono 3 effettivamente difensori centrali. Teo giocherà magari un po' più alto, Salmacher invece un filo più basso rispetto al suo solito, e i 3 davanti. E meno male che ce le ha, perché se vuoi giocare con una difesa 3, secondo me, e andare magari anche un pochino più di ripartenza, devi avere un giocatore rapido come Leao. Idem Brahim, se vogliamo. Cioè, paradossalmente con l'Inter sono stati scelti i 2 giocatori peggiori per fare quel lavoro lì, cioè Messias e Origi, e invece vai con Leao e Diaz, che in termini di contropiede, di attaccare la profondità, ti possono dare magari qualcosina in più.
Harry, noi chiudiamo con un paio di aspetti. Uno, Olivier Giroud, rinnovo vicino, ingaggio più alto, ma ormai siamo lì, manca veramente poca roba, questione di bonus o poco altro. Per il rinnovo annuale di Giroud che tra l'altro è arrivato nel ritiro in hotel prestissimo, erano nemmeno le 9. La colazione era fissata per le 10, 10, 10 in hotel e lui è arrivato per primo in pratica, senza far aspettare oltre, forse anche per la vicinanza da casa, insomma, è veramente vicino dall'hotel alla casa di Oli, firmerà fino al 2024, quindi il rinnovo per una stagione. A proposito di attaccanti, Harry, io direi di far vedere uno degli arrivi, cioè Zlatan Ibrahimovic, che torna Sì. in ritiro, torna convocato, lo rivediamo dopo 7-8 mesi al seguito della squadra. Buongiorno. E questo era il buon Zlatan che è arrivato 20 minuti fa in hotel. Poi, dopo qualche minuto, Harry, è arrivato lui, che per sfangare la crisi ha deciso di mettere il carico da 90. Lo andiamo a vedere. Grande Teo. Puoi firmargli la maglia per favore, ti prego. Grazie Teo. Puoi scrivere per seta per favore. Grazie. Gentili. È tornato Che Teo cos'ha qua Super dietro? Saiyan. Io capisco il biondo rasato stile Eminem, Slim Shady, però qua ha tipo una macchia, cos'è lo stemma? Oddio, sai che non l'ho vista? Scusa. Grande Teo. Puoi firmargli la maglia per favore, ti prego. Grazie Teo. Puoi scrivere per seta per favore. Grazie. Gentili. Non capisco. Sì, in effetti forse c'è qualcosina sul coppino, ma È un qualcosa non di ci rosso, per girerei. me lo stemma stilizzato, tipo, qualcosa del genere. Ok. Vabbè, il Milan si è ritrovato, sono arrivati tutti in hotel, riunione tecnica, poi ovviamente si partirà stasera per Milan-Torino, la partita che deve chiudere per forza questa crisi ormai troppo lunga. Henry, grazie. Grazie a te, mi raccomando lasciate un mi piace, scriveteci sotto nei commenti se vi convince questo 3-4-3, questa formazione, insomma cosa avreste fatto voi, soprattutto le vostre impressioni su Milan-Torino. Buona partita per stasera. Grazie a tutti per essere stati qui con noi, mettete like e seguiteci sui nostri canali, tra pochissimo parte Chiama Milan del venerdì, poi ovviamente come al solito ci sarà spazio per l'Anxpress delle 13, il talk delle 16 perché Pelle Rossonera è andato in onda ieri, poi in serata come al solito un'ora prima della partita 19:45 il pre, 22:45 il post. Grazie a tutti, ci ritroviamo tra pochi minuti qua in diretta ma sull'altra piattaforma.